Non sappiamo niente Dov'è? Non sappiamo niente Dov'è? Per un pelo È sfuggita Ora la liberiamo Ehi puoi uscire Grazie Grazie ragazzi Con il vostro aiuto Ce l'ho fatta Grazie mille Grazie Che stupidi Tante calorie avevo E ora Che stai guardando Signori guardate Ora spariamo tutti Aspetta che carico Guardate Sono trasformata E anche io col barre Lo carico Eccolo Eccolo Sto per cecchinare Oh ma cosa? Cos'è questo rumore? Ehi tu? Chi sei? Cosa fa lui? Ehi Balla Eh non è possibile Ma che ne so io È sempre colpa mia Ho un'idea Eccoci Eccoci Tu Lurido Sono sempre il migliore Tu Eccoci Anche noi ci siamo Tutti armati Ho un'altra idea Eccoli Siamo anche noi Siamo anche noi armati Ma Al tuo cospetto Anch'io Anch'io armato Ma Dove è finito l'altro? Dove? Dov'è? Eccomi ci sono anch'io Ma non è possibile Sono super armato Fuori dalle palle Io sono più forte Tutti pronti Nessuno spari Attenzione Attenzione cos'è questo? Non ci credo Cavaliere rosso Vinto io E ora? È morto il miglior guerriero Ehi Ti tengo ad occhio Non voglio scomparire Per bel favore Al tuo cospetto Ok Ci siamo Io ho Ehi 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 Grazie a tutti.